L'estate è più cool con la strana coppia La strana coppia Radio Bruno non vi sopporta Però guanti ed amura l'alba Fanno un turno che un altro col cacca Che si sveglia, sveglia La strana coppia La strana coppia Signore e signori Patrick Salati Di ritorno dalla Toscana dove ha visto la partita della Nazionale Vero Patrick? Buongiorno Buongiorno a tutti i ragazzi Senti ma quando ha fatto gol Chiellini Oppure da quando è finita la partita tu hai fatto un acuto Io ho fatto un vincerò che spaccava tutto La cosa che poi mi ha esaltato Che alla fine della partita c'è stato il classico carrosello Però tutti in moto non in macchina Tutte queste bandiere Nell'occasione ho imparato anche a riconoscere Quelli che sono i motociclisti allegri Da quelli tristi Ah si e come? E dai moscerini studenti Che mi hanno detto poi non lo so dai Perché lui si sta purtroppo adeguando a noi E questo non va bene E' una persona seria Patrick E' una brutta strada stai prendendo Patrick Purtroppo Ti diverto troppo Allora io la dedica stamattina sei pronto? Io si sono prontissimo Dedica a Andrea che è il marito di Mary Tu pensa che Andrea sta portando la famiglia Quindi Mary, figli, Mattia e Nicola e Luca Sul lago di Iseo per vedere la famosa passarella La Floating Pierce E dice solo per accontentare me Se non è amore questo Vedi che è veramente bellissima Complimenti a questo marito che si sacrifica Allora noi dedichiamo la canzone tema azzurri Che è O Sole Azzurro Tratto dalla famosa O Sole Mio Io la dedico a tutti gli ascoltatori Un saluto alla nuova Duezze Che sono i grandi sponsor del nostro appuntamento Del 16 luglio a capo Bene, bene, grande Ma possiamo partire Vai Patrick, vai con la base Attenzione Tutto l'anno Faccio il cammino Forza ragazzi Adesso c'è La merca Forza azzurri Dopo la Spagna La merca La merca La merca La merca La merca La merca Anche lui, anche lui I grandi grandi azzurri Ciao Patrick Ciao L'estate è più cool Con una strana coppia